ci sono pochi movimenti, ma in realtà può star ferma la criminalità organizzata? No, ovviamente no. In questi 2 giorni ho visto lanciare allarmi da parte per esempio di Pignatone, il quale dice che bisogna cominciare ad alzare le antenne. Credo che succeda con questa crisi quello che è già successo nel 2008 con la crisi Lehman Brothers, cioè quando è scoppiato tutto e la criminalità organizzata era l'unica che aveva un sacco di soldi a disposizione e quindi era pronta ad infiltrarsi. Credo che loro siano pronti per fare esattamente la stessa cosa, cioè qui cosa succederà con questa crisi? Partiranno appalti pubblici, ci saranno un sacco di soldi, ci saranno un sacco di movimenti nel mondo imprenditoriale e loro sono pronti. Noi abbiamo in questo periodo un sacco di inchieste giudiziarie che dimostrano proprio la penetrazione, la capacità di infiltrazione della criminalità organizzata. Teniamo presente che l'Università di Padova stima che ci siano 400 aziende di medie e grosse dimensioni che sono infiltrate e dobbiamo anche tenere presente che non serve una infiltrazione massiccia, cioè non serve che prendano in mano interi settori produttivi, loro si infiltrano anche in una sola azienda e fanno in modo di drogare l'economia di quel settore, perché ovviamente non hanno burocrazia, non hanno problemi di rispondere a nessuno, prestano i soldi e decidono che cosa fare di quell'azienda. Io mi aspetto, insomma, tutti quelli che studiano questa roba, dai magistrati ai poliziotti, ci aspettiamo esattamente questo. L''ndrangheta solo con lo spaccio di cocaina si stima che fatturi almeno 50 miliardi di euro l'anno. Questi soldi è pronta a investirli. Nel nord-est li investe soprattutto nel settore del turismo, finora è stato così, ma mi aspetto che domani mattina li investa in tutti i settori che vanno in difficoltà.